Addio Livorno, addio Paterne Mura, forse mai più non vi potrò vedere. I miei parenti sono in sepoltura e lo mio damo è sotto le bandiere. Io voglio seguitarlo all'avventura, un'arma in mano anch'io la so tenere. La palla che sarà per l'amor mio, senza che i sappia, la piglierò io. Si chienerà sul suo compagno morto e per pietà vorrà vederlo in volto. Vorrai vedermi e mi conoscerai. Povero damo, quanto piangerai.